a lui non gliela fai tuttavia è lo zainetto della moglie e del Vito è lo zainetto per andare a Rimini a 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